Aprirà entro pochi giorni il tratto della strada pedemontana che collega i caselli di Breganze e Malo. Lo conferma il presidente Zaia, che dà anche i tempi dell'apertura. Una decina di giorni, 2 settimane si apre. Questo ve lo posso annunciare. Stiamo parlando della più grande infrastruttura oggi in cantiere in Italia. Sono quasi 95 km di strade. Stiamo parlando del più grande cantiere dal punto di vista finanziario, 2 miliardi 258 milioni di euro. Stiamo parlando di almeno 1600 lavoratori. L'apertura è slittata di pochi giorni a causa del lockdown che ha rallentato i cantieri. Noi siamo pronti, è un fatto di procedure. Vi devo anche dire che abbiamo avuto il lockdown e sono stato io a dire inutile che con il mondo fermo andiamo a aprire un'infrastruttura. Sono una decina di chilometri, in totale se partiamo da Malo, andiamo verso la 31, la Valdastico e poi finiamo a Breganze, noi abbiamo già aperto il tratto fino a Breganze, avremo 20 km dei 96 già aperti. La data di consegna definitiva dell'opera si avvicina rapidamente. Noi abbiamo un fine lavori programmato per contratto a dicembre 2020, non ho sbagliato anno, dicembre 2020. Considerate che tutte le grandi opere sono state fatte. Ecco cosa cambierà con l'apertura della pedemontana. Un Bassano Montecchio, me rovino, potrà essere di un quarto d'ora, 20 minuti a farla grande. Oggi uno dice cosa ha detto Zaia? O un Treviso Bassano 20 minuti, oggi ci vuole un'ora e 10, un'ora e un quarto, un'ora e mezza. Un Montebelluna Bassano ce lo danno a 10 minuti. E cambia il mondo. E soprattutto mettiamo in sicurezza, ad esempio, la Gasparona piuttosto che la Schiavonesca Marosticana, la quale è la strada più pericolosa d'Italia.